Leo, facciamo così. Intanto che aspettiamo che questa angosciosa assenza lasci il posto ai dolci ricordi della tua persona, tu vola, vola in alto, con i tuoi sogni, sempre, col tuo splendido sorriso e dei tuoi meravigliosi occhi color cielo. Un'ultima cosa, volevamo dirti, tutti insieme noi, oltre papà, mamma e Filippo, tutti insieme noi siamo orgogliosi di te. E zia Patrizia, leggere la lettera scritta da mamma Sabrina, papà Antonio e dal fratello minore Filippo, in uno stadio del rugby che li ha avvolti in un abbraccio collettivo, quasi tre miglia agli amici e conoscenti che hanno voluto dire addio a Leonardo Florian per tutti i flò, il regbista di 24 anni morto in casa dopo un malore poco più di una settimana fa. L'ultima meta nel campo che lo ha visto crescere tra le file del Villorba, un gigante buono che non amava le formalità e gli stereotipi, un concentrato di forze e sorrisi, ricordano tutti, dal capitano della squadra alle compagne della formazione femminile. Ti bastavano pochi momenti e riuscivi ad entrare in sintonia con chiunque avessi davanti in quel momento. Il tutto ovviamente accompagnato dalla tua solita stretta di mano di una potenza in audita. Flo, sicuramente quando vedrò la porta se mi chiuso della palestra con della musica mi verrà in mente. Prometto di non mollare. Prometto di portarti con me in ogni momento di debolezza e di gioia. Continueremo a cantare per te e tu sarai per sempre con noi a sostenerci. Ti voglio bene amico mio. Gaga. E il tuo vocione scherzoso richeggerà per sempre sotto quegli spalti. E oggi tocca a noi Flo. Tutte assieme ti tendiamo la mano chiusa per battere il pugnetto, esattamente come tu facevi con noi. Bello e impossibile, ma estremamente sensibile. I ricordi scorrono mentre il ferretro viene accompagnato dai compagni di una vita troppo breve, gli applausi e la musica del gladiatore. Infine il saluto di mamma Sabrina che si avvicina alla vara di legno chiaro abbracciando la bandiera del Villorba. Sul campo da gioco si trattiene nel respiro. Ciao Leo.